Signori, Among Us è stato aggiornato e hanno introdotto 4 nuovi ruoli Certo, per chi ha giocato ad Among Us con le mode non cambierà molto Però c'è qualche novità Tra gli impostori è stato aggiunto il ruolo del mutaforma Quello che noi chiamavamo Morphling Che ha il potere di trasformarsi negli altri giocatori Tra i crewmate invece troviamo l'ingegnere, che può usare le botole E lo scienziato, che ha la possibilità di accedere ai vitals dovunque sia Aggiunta sicuramente più interessante è quella che riguarda il guardian angel L'angelo custode Il primo crewmate a morire otterrà la possibilità, da fantasma Di poter scudare gli altri giocatori E quindi così facendo intralciare il lavoro degli impostori E niente, queste erano le novità Detto questo, non mi resta che lasciarvi al video e augurarvi buona visione Finalmente impostore Che succio che non posso chiudere le porte Ma siamo stronsi, ma siamo stronsi Proviamo le gums Danata Dai Axel Hello Buono Axel Ti ho visto Ho visto il killer Doppia in storage Leo non è Neanche Giova ha risolto lui le gums Shiva era con noi da destra È arrivata appena la sua Bello, secondo voi? Fate il calcolo? Allora, fin alla swipe card c'erano Andrea Io, Dado, credo Sì, poi voi siete usciti Io sono rimasto in admin con i vitals E non capivo perché non potessi attivare il mio potere Poi ho visto che le gums disattivano anche i vitals Interessante Le gums disattivano anche lo shield del primo morto Eh, sono rotte le gums, Dio Bona Vabbè, io ripeto, il killer l'ho visto Anche io, è Maspy Cazzo è Maspy C'è un problema Samo? Io è Maspy Io e Samo eravamo praticamente FK adatti al bottone Punto Quale miglior scusa? Io ho caricato dopo, credo Però ho avuto il tempo di fare una task, sì E adesso sono rimasto in zona Che task hai fatto? Ho fatto quella di tirare la leva che cadono via tutte le foglie dal cazzo di merda Il killer si vuole buttare avanti Io devo fare l'accusa Dai Giacomo, accusa 10 secondi Axel Io ero FK al bottone Non esiste morfling No, no, non per te Sei un benzoniero Non per te Eh, vabbè L'abbiamo disattivato A tua insaputa, Axel Insomma Un grande Chec Oh, credibile Chi lo vengo buttato fuori Non chi lo vengo buttato fuori Tornata, è bellissima Votatevi tutti Axel Ho detto un nome a caso, scusa Ah, no, tranquillo Me ne sopporto Godo Ah, porco di morire Godo Ma sai perché cosa godo ancora di più? Per il fatto che mi hanno stabbato per prima Navigation Ci va Il potenziale cattivo Rage Entra navigation Perfetto Andiamo a navigation a pigliar Succhiami il cazzo Wow Che protectata Incredibile Merda Arrivato scudo Dio Madonna Dado Dio Madonna Dado Dado Dio Odio Vabbè Non ce la fa ad ammazzarlo Cioè lui è il cooldown Mi sa più basso Che il mio Difatti ha Subito E vaffanculo Io mi metto qua E campero qua Sì Amogus Aniel Nulla di importante Vaffanculo Rage Dov'eri? Io In navigation Con Ho visto Maspy Vero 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 Maspy Grazie Vero Allora Bertra L'ho visto In Admin Come Admin Sì E lo fa Allora Io ero in admin Ai pallini Non ci stava Bertra Ragazzi È semplice Se ho accusato Axel Perché l'ho visto Uccidere Axel Ha dato l'alibi A Maspy Chi è il killer? Sei tu Tu Effettivamente Io ho tenuto Io ho tenuto d'occhio Maspy Perché pensavo Facesse la kill con Rage Ma era Era in admin O sul corridoio? Maspy era A navigation Poi Sono andato per vedere Hanno chiuso le porte Sono passati 12-13 secondi Quindi non lo so Se Maspy è riuscito Ad arrivare in admin Effettivamente Allora Io ho fatto il giro Da sopra In caffetteria Poi sono sceso Ah a parte che ho visto Che era morto da poco In realtà E Bertra Dal mio tablettino Portatilino Poi sono sceso E ho visto il report Ho già fatto il mio voto Comunque Perfetto Anch'io Ci sono altri medici Oltre camper E Maspy Qualcuno ha studiato medicina Qui? Io Giacomo Che cazzo dici? E Maspy vola E niente Volare Se non è Maspy È Andrea Imo Azz È Giacomo O Andrea Ma è Andrea Perché l'ha fatta lui La doppia iniziale Però lo so Ai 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 Devo far fuori Spawn Che ha sospetti su di me Io Io Sono l'angelo Custode di tutti Scelta giova Eh ma devo farlo Col tempismo giusto Ma vaffanculo Giacomo Vaffanculo Giacomo Giacomo Per favore Devo spagnare le luci Assolutamente Devo spagnare le luci E seccare E seccare Spawn Guarda a destra e a sinistra A destra e a sinistra Guardalo Guarda a se esce Guarda a se esce Sì quando prima ha parlato Dei Vitals Mi sembrava Assolente Cazzo Ho sbagliato Finita Cotto Ma cazzo Ma sono fortissimo Col protect Annaccio all'oscuro Ok Sto andando in faccia alla morte Insomma Se no Giacomo Spawn Stanno Lontano Ce la farò seccare Spawn Stavolta Che cazzo Niente Potevi morire per forza Eccolo Sì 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 Dai dai È facile raga È facile Era facile che fosse Andrea Ve l'ho detto Fin dall'inizio Yes cat show Arrivo No no Questo qua non è Giacomo Questo qui non è nemmeno Giacomo Giacomo dammi la tua posizione immediatamente Sono davanti Sono con te Ok sei quello vero Perché mi stai inseguendo da così tanto Ti ho chiesto per tutto il tempo Vabbè comunque Penso sia abbastanza facile Io e te siamo safe Rage pure Giovanni ha accusato camper Io sarò sincero Inizio il game Ho detto un nome a caso E abbiamo beccato Penso un killer Quindi ammetti di dire Un nome a caso Io ho detto Assolutamente un nome a caso Volevo vedere se Usceva fuori una reazione Camper sembra quello Un po' più corretto Axel era zitto Dicendo che era AFK Sembra un po' una stronzata Vabbè Penso che il morfling Fosse Axel Quando invece si sono spenta E luce Io ero a cams Ho visto camper Da admin andare verso Verso zona sinistra Pensavo mi volesse sguzzare E sono scappato Quando scusa? Quando sono saltate le luci Che io ero a cams Ti ho visto uscire da admin Andare verso il caffetterino alto E lì sono uscito Perché pensavo Che stessi venendo A botolare in medico Per uccidere Non sono mai andato Io sono alzato Tutto le telecamere Come tutti più o meno Ci siamo raggruppati Sotto le telecamere Non ti ho mai visto le camper A luci spento Io continuerò a votare Però vabbè Quello col nome più minaccioso Le omicida? Sì Ero bello fermo Non mi sono mai mosso Questo ramo Io voglio scopo Se sono due impostori Perdiamo le votazioni Per me è camper Se sono due impostori Perdiamo e basta Perché basta una kill Esatto No è un killer C'è sempre il cosino Che fa Il shield Che può dare una mano Camper troppo sus Vieni assolutamente Quella cosa Oh mamma mia Che rottura De cazzo Vado da dove di qua Magari non con Leo Ecco Vogliamo fare maratona Giacomo Cioè Io Vicino a te Non ci sto Allora aspetta come rage Ma che cazzo Stai dicendo Mi scelto Ok sono già come rage Ma se fossimo due killer Avremmo già chiamato La cazzo di emergenza E avremmo vinto Sì sì ma siamo in tre Giacomo Non hai capito Ah effettivamente Io ho votato davanti a voi Vabbè E nel senso Questa cosa di camper È ancora più di Aggressiva Aggressivo io Ma stai inseguito Prima tutta la mappa me Adesso hai inseguito Tutta la mappa camper Più rage Hai inseguito tutta la mappa me Hai due conti Se non sono morto È solo per lo shield Potevano chiamare L'emergenza E vincere la partita Ma guarda Non lo so eh Bastava una kill O rage a te O io a camper In questo caso Michelle Perché c'è il quozione Intellettivo così basso È camper Ah ah Sì sì Si vota Giacomo Camper No Ma che vuoi votare camper Guardati Brutto pesce Vabbè Vuoli tu E vuole anche rage Adesso Sì Grazie Butta fuori camper Grazie Ciao No Che cazzo Eh ma non così Però Vabbè ragazzi No Questa è una carneficina No La scarica dei monobor Oh mio dio Me la sto giocando Quasi bene Che devo fa Che devo fa Luci Luci tipo Ora 10 secondi della kill Merda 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 Ho sbagliato il tempo Del cooldown Per i protect Dell'angelo custodio Non servono a niente Perché io salvo Una persona E 5 secondi dopo Crepa Tipo te Tu sei stato salvato Una volta Ma sei rimasto Troppo vicino ad Andrea Perché avevo il dubbio Su di lui Porca merda Ma veramente E questa è una gazzata Non è possibile Troverà Shiba morta E reporterà Merda Ho sbagliato tutto È morta Vabbè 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 Qui c'è un problema Nella coppia No Io non ho fatto niente Giuro Eh ok Qua si parla di OV Abbiamo visto un pezzetto Di futuro Tra 15 anni Quando Rage Ucciderà Michelle È andata così Eh niente Rage Uccidere la consorte Eh già Spoiler Oddio Sto per piangere No No raga No Sì ma che Infodai a Leo Anche Zero Hai perso Te Sei una testa di cazzo Non ti segui No Giacomo è l'unico Che mi ascolta Giacomo È l'unico Che mi ascolta E gli dì sempre Che è un cazzaro Certo Metà delle volte È un cazzaro Sono un mentalista No Hanno il qui A due cifre E gli altri Io compreso Ma non in questo caso Perché lo porto su Campe l'avevo capito Fin dall'inizio Perché era lì Era lui Che ha fatto una doppia Probabilmente Certo Con Axel E poi Axel Ma soliamo a sformarsi Dici vabbè No no Non hai capito Che è quella parte divertente Questi puttani Giacomo Ha detto un'uma a caso Se non l'avessi detto Ma non vuol dire Ti ascoltavano su Andrea Ma non posso Comunque Chi era il guardian angel Dado Io Madonna Quante volte volevo uccidere Spawn E lo shieldami Cazzo Ho fatto la smurfata del secolo Spawn era lì Ma due volte Uccidimi Avanti Fallo Non cazzo Fammi fuori Dai Io Controllavo Andrea C'era sempre qualcuno Insieme a noi A parte l'unico secondo In cui ne hanno ucciso E pensavo che Regge e Shiba Si facessero uno più uno Visto che eravamo sempre Insieme a Andrea Ma Regge e Shiba Non ce la fanno Glielo dice Giacomo Loro non accendono il cervello E votano Beh Giacomo Ma secondo te Mi fido anche di Giacomo Vabbè Non ti preoccupare Ma sparino mi a caso tu Ce ne eravamo in quattro insieme Poi voi due vi siete defilati Io muoio È uno più uno Io muoio No ci sono Come un po' No ci sono Grazie a tutti.